La la lero, la la la. Oggi si parla di musica. È la giornata mondiale della voce ed è anche la giornata di Cartoon Joe, quindi ho deciso di inaugurare una rubrica dedicata alle migliori canzoni del mondo dell'animazione. Oggi si parlerà delle 10 canzoni, secondo me, più belle dei cartoni della Disney, ma se questo format vi piace, fatemi sapere qua sotto nei commenti se siete interessati a conoscere la mia opinione e la mia classifica sulle canzoni anche dei lungometraggi di altre case d'animazione. Fatemelo sapere qua sotto nei commenti e io esaudirò tutti i vostri desideri. I parametri che ho deciso di seguire sono gusto personale, prima di tutto, perché mi sembra giusto comunque farvi sapere la mia opinione, non quella del mondo. Parametro musicale, appunto, colonne sonore complete, non pop, non di nicchia, insomma, particolari, ma allo stesso tempo quel tipo di musica che ti fa salire proprio il brividino. Perché per me è molto importante all'interno di una canzone, anche delle canzoni normali. Infine, appunto, la voce, l'ultimo parametro che andrò a seguire è proprio l'emozione che mi suscita la canzone con adeguate spiegazioni. Le canzoni che ho scelto sono appunto 10, ho dovuto aggiungere bonus track perché per quanto riguarda i cartoni Disney ce n'è veramente tantissime, molto belle, ma ho cercato di essere stringata e di sceglierle in base anche a un'esperienza personale. I motivi per cui ho scelto queste canzoni sono anche che mi danno una grande forza, una grande emozione in base agli argomenti che vanno a trattare. Sono in ordine casuale, non c'è una vera e propria classifica, ma semplicemente un elenco. La prima canzone che vi vado a nominare è una canzone di Phil Collins e qua gli esperti sapranno che ce n'è solamente due di cartoni Disney che hanno come colonna sonora la voce di Phil Collins, che è una voce bellissima e Phil Collins secondo me da cantautore, perché si scrive da solo i testi, è un maestro, è Il mio cammino di Coda Fratello Orso, quella scena in cui Coda e Finai si mettono in viaggio. È una canzone molto carina che parla della speranza che ha Coda di intraprendere questo cammino con questo nuovo amico e parla del cammino stesso come concetto di percorso verso una vita migliore, verso il ritrovamento dei propri obiettivi. Questa cosa mi piace molto, oltre al fatto che trovo la canzone stessa molto originale a livello musicale e raga, la voce di Phil Collins è meravigliosa. La seconda canzone che vi vado a nominare è una canzone unica all'interno del cartone che la contiene, ecco, ed è Ci sono anch'io di Il pianeta del tesoro. Questa canzone che è bellissima, racconta un po' delle speranze di un adolescente di poter crescere, diventare l'uomo che desidera essere, parla di un rapporto perso e poi ritrovato di questo adolescente nei confronti di un genitore. È una canzone che anche solo ascoltandola senza le immagini, figurati con le immagini, ti fa venire il lacrimone. Sorprendentemente gli 883, che di solito hanno la fama di essere dei cantautori molto bravi, ma allo stesso tempo che piacciono principalmente agli adolescenti in menata, ci stanno benissimo. È un tipo di voce che per la storia che è, per l'ambientazione, per l'argomento della canzone stessa, è perfetta. Torniamo a Phil Collins, quindi Se non è zuppo è pan bagnato, è una canzone del lungometraggio Tarzan, che secondo me è uno dei cartoni con la colonna sonora più bella. E la canzone di cui vi voglio parlare è Sempre, almeno credo che il titolo italiano sia quello, in inglese è You'll Be in My Heart e corrisponde alla scena nel quale Kala, la madre adottiva di Tarzan, l'ha adottato e andando contro a Kerchak e al resto del branco va a dormire con lui e canta questa sorta di ninna nanna nel quale gli spiega che lei comunque sarà la sua mamma, ci sarà sempre per lui nei momenti di difficoltà e non. Una canzone di un cartone che anch'esso secondo me ha una colonna sonora bellissima, ma non tanto per le canzoni in sé quanto invece per la musica di sottofondo, ma questa tra le quattro canzoni del cartone, anche se molti diranno che è sicuramente seconda ad un'altra, Farò di te un uomo di Mulan. Tutti adorano Riflesso. A tuttora penso che sia una canzone molto bella, richiama moltissimo il ritmo orientale. In più, la canzone stessa racchiude l'intero significato del cartone, quindi il ritrovamento della propria identità
della protagonista. Ma ancora più bella per il significato, secondo me, è Farò di te un uomo, un po' per il ritmo che è incalzante, comunque ti fa veramente sentire dentro questa forza che piano piano cresce all'interno della protagonista. In secondo punto, questa canzone tra tutte e quattro credo che sia la canzone che racchiude principalmente il significato del cartone, perché tutti gli uomini sottovalutano Mulan, che non sanno essere una donna, pensando di lei è un uomo debole che non riesce a raggiungere le proprie cose perché non ha la forza di superare gli ostacoli che gli si parano davanti. Ed effettivamente Mulan inizialmente è spinta sì da un grande desiderio di sacrificio nei confronti della propria famiglia, però allo stesso tempo ha paura di superare i propri limiti. Invece alla fine della canzone, con questo ritmo incalzante che va in crescendo, si vede che Mulan finalmente ha preso in mano i propri obiettivi e sta prendendo la rincorsa per superare i propri ostacoli, che alla fine supera limiti che nemmeno lei credeva di poter superare. Tutti gli uomini rimangono sorpresi e cambiano completamente opinione nei confronti di Mulan dal momento in cui lei dimostra con le sue sole forze di poter superare tutti gli ostacoli che le si parano davanti. Proud of Mulan. Una canzone molto bella che mi fa scendere sempre la lacrimuccia fa parte di una colonna sonora di un cartone che è uno di quelli che dall'inizio alla fine ha una colonna sonora meravigliosa, ed è Il Gobbo di Notre Dame. Storia molto toccante, ha una storia molto drammatica anche, ti fa veramente venire il gorgoglio nello stomaco. In particolare questa canzone ti fa ragionare tanto sulla condizione umana per quanto riguarda la religione, la pietà, il desiderio di pregare per qualcosa per cui valga la pena e i desideri dei singoli, il desiderio comune e il desiderio meno comune di essere altruisti. Parla di altruismo, parla di popolo ed è Dio fa qualcosa. La canzone famosissima, cantata nella versione italiana da Mietta, quindi non stiamo a parlare di voci perché pazzesca, dove Smeralda è chiusa dentro Notre Dame e durante la messa intona questo canto come preghiera nei confronti del suo popolo, non nei confronti di se stessa, che al momento si sente persa, un po' in gabbia, ma comunque sta bene, ma tanto nei confronti del popolo che è perseguitato dalla giustizia, insomma, dalla cosiddetta giustizia, concetto che all'interno del cartone viene affrontato in maniera molto dura, ecco, il senso di giustizia alla fine della visione di questo cartone dovrebbe essere chiaro come messaggio. Questa canzone è bellissima. Poi ho fatto un'eccezione, io mi ero ripromessa di nominare una sola canzone per ogni lungometraggio, ma nel caso di questo cartone, che è il mio preferito, ovvero Pocahontas, non ho potuto fare a meno di nominarne due. Una è chiaramente I colori del vento, che tra tutte le canzoni Disney penso sia veramente una delle più belle, sia per la voce che per la musica, per il concetto ambientalista e animalista, umano, ecco, della canzone stessa. È splendido. Ogni aspetto è una delle canzoni più belle veramente di tutto il palinsesto musicale disneyano. La seconda è un po' più di nicchia, ma è una di quelle canzoni che mi fa veramente venire il brividino. In particolare la reprise, ma tutta la canzone, compreso l'intermezzo strumentale, ti fa veramente salire il brividino. Barbari, ovvero la canzone che parte con questi cori maschili contrapposti dell'esercito inglese contro l'esercito di indiani che si stanno preparando per farsi la guerra, e si conclude con Pocahontas che si lancia in mezzo sia a livello vocale sia a livello fisico per poter dividere queste due fazioni. Una canzone molto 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 bella che ti fa musicalmente venire i brividi, anche a livello di testo ti fa comprendere quanto sia inutile farsi la guerra, quindi è una canzone contro la guerra in realtà, anche se all'inizio inneggia alla guerra, ti fa capire quali sono le motivazioni di una guerra tra popoli e perché bisogna fermarla. Un'altra canzone bellissima è Posso farcela di Hercules, cantata nella versione italiana dal fantastico Alex Baroni. Canzone che, ragazzi, ti fa veramente venire voglia di rialzarti dopo aver superato un ostacolo o dopo non essere riuscito a superare un ostacolo, e ti fa venire la voglia di riprovarci. Continua a dirti: puoi farcela, tu ce la farai con le tue sole forze, il destino ti porterà a farcela. Qualunque siano gli ostacoli che tu avrai davanti, tu ce la farai.
Insomma, raga, questa è una canzone che nei momenti di menata te la devi ascoltare. Una canzone un po' più nuova, ma che mi piace molto, è Oltre l'orizzonte, tratto da Vaiana barra Oceania. Mi piace tantissimo, sia musicalmente, sia come voce, sia per il significato di voler andare oltre l'orizzonte, oltre quello che noi pensiamo sia il nostro orizzonte, c'è qualcosa di molto meglio che in realtà ci farà realizzare appieno. Questo è il profondo significato della canzone e mi piace molto molto molto. Molto molto di nicchia, molti mi odieranno perché probabilmente avrebbero preferito altri tipi di canzoni, ma ho cercato di essere originale se non altro, ed è Domani è un altro giorno, tratta da Bianca e Berni. Qua, allora, parliamone un attimo. La colonna sonora di Bianca e Berni da piccola non è che mi piacesse chissà quanto, ma ascoltandola bene questa canzone ha un significato pazzesco. Ti fa pensare al domani come un giorno meraviglioso. Se oggi hai avuto una giornata orrenda, domani sarà una giornata migliore, ci sarà l'arcobaleno, vedrai comunque risorgere il sole e avrai la possibilità di rifarti. Il testo fa tutto. Secondo me è una di quelle canzoni in cui il testo fa veramente tutto. Un'altra canzone, e qua mi odierete ancora di più perché va in contrapposizione con un'altra canzone che avrei voluto mettere, ma che non ho messo per voler essere originale, che è Il cerchio della vita. Non uccidetemi, vi prego, non uccidetemi. Lui vive in te, alias He Lives in You, alias quella canzone che è nel musical ma che nessuno sa essere nel musical, che è l'apertura, l'opening del Re Leone 2, sequel che secondo me fa eccezione rispetto agli altri perché è un sequel molto bello. È una canzone che parla di come è passato a miglior vita, comunque vive in te, ti ha lasciato un'eredità caratteriale, fisica, e tu puoi semplicemente andare a migliorare. La canzone è bellissima, significato molto bello. Ti fa venire i brividi, è il classico esempio di come l'inizio di un cartone ti faccia effettivamente venire voglia di andare avanti a vederlo. Questo è quanto. Voi potete seguirmi su tutti i miei social, potete contattare, commentarmi e sostenermi. Fatemi sapere qua sotto nei commenti o qua sopra nei social tutte le vostre preferenze in merito alle canzoni della Disney e se vi va di avere a disposizione una personale classifica barra elenco di canzoni che preferisco nelle altre case d'animazione piuttosto che dei cartoni della televisione. Se vi è piaciuto questo video, mettete un bel like. Se vi piace questo video, questo format, i miei video in generale e il mio canale, iscrivetevi e cliccate sulla campanella per non perdervi nemmeno un video. E ci vediamo con il prossimo video il 20 aprile con Danza con Joe. Invece il prossimo Cartoon Joe sarà il 30 aprile. Ci vediamo al prossimo video. Ciao!